Allora, siamo a Siracusa, Lega Navale di Siracusa che ci ospita. Oggi abbiamo fuori due barche, una è la nostra e una è della Lega Navale. Questa è l'ultima tappa per il Vela Senza Barriere. Domani faremo l'arrivo ad Aci Trezza. Quest'anno abbiamo portato in barca 300 persone in totale, quindi siamo molto contenti, molto soddisfatti del risultato. Siamo in compagnia dei ragazzi che hanno aderito alla manifestazione e come sostegno in tutte le tappe abbiamo gli Angeli in Moto, sia su questa barca che sull'altra barca. L'equipaggio oggi è Roberto e io, che siamo venuti ieri da Marzamemi dove c'è stata un'altra manifestazione e niente, buon vento!